Innamorarsi Innamorarsi di uno spettacolo incantevole e meraviglioso, innamorarsi di una donna affascinante ed elegante, innamorarsi dell'alba e del sole che fa scintille nel nostro cuore, innamorarsi di un cucciolo tenero e dolce, innamorarsi solo per guardarsi in faccia e per sentirsi innamorati dello splendore del sorriso e dagli occhi pieni di luce, innamorarsi di un sogno che diventa realtà e dice che nessuna gelosia è segreta, ma è solo un'invenzione. Innamorarsi è bello perché ci fa scoprire ed inventare cose nuove.